ciao a tutti sono roberta turconi attrice componente dei poeti canti insieme al musicista paolo provasi sono qui perché voglio dare anch'io il mio contributo al festival internazionale di poesia di milano anno 2020 con una poetessa cinquecentesca italiana di nome laura terracina che scrisse ai suoi tempi riguardo l'umanità e pare che la nostra umanità del giorno d'oggi non sia affatto diversa dall'umanità dell'epoca eccola qui veggio il mondo fallir veggio lo stolto e veggio la virtute in abbandono e che le muse avvil tenute sono tal che l'ingegno mio quasi è sepolto veggio in odio ed invidia tutto in volto il pensier degli amici e in falso tuono veggio tradito il malvagio del buono e tutto nostri danni il cielo rivolto nessun al ben comun ti è infermo il segno anzi al suo proprio ognun discorre seco mentre ha di vari affetti il petto pregno io veggio e nel veder tengo odio meco tal che vorrei vedermi per disdegno o me senza occhi o tutto il mondo cieco grazie ciao